Il mio canto Stanotte canto alla luna la mia vita, la mia storia. Illuminata dalla memoria nell'aria fredda e chiara, si riversa impetuosa la fiumana di ricordi, che poi risale in mormorii di voci, in volti e sorridenti, in asprezzi di vita. Ed io smarrita. Riemergono gli stati di quiescenza e quelli di straordinaria eriquiatezza, e il mio allegro disdegno per il mio io abituale, mentre riaffiora la consapevolezza del mio fisico incanto verso la natura, che mi compensa, quasi in gran segreto, un vago senso di privato piacere. E odo ancora il vento che viene dal mare, il rumorio dell'onda rotolarsi sulla spiaggia sabbiosa. Serba stanotte le mie illusioni materna luna, e scaccia dal mio vigor sottile del mattino, la fanno d'una solitudine penosa.